Musica Cari amici Benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft Siamo tornati su Deadly Orbit Iniziamo subito con Con uno scherzo che c'era con noi direi Il nuovo sistema di sicurezza non è buono Contro gli attacchi da lontano No, no, è legione Meno male che si avvicina per farsi colpire Grazie scherzo, la tua intelligenza è favolosa Non ha il cervello amore, cosa ti aspetti? Siamo andati un pochino avanti Come sapete in ogni puntata in cui siamo a casa E non siamo magari in missione Cercheremo di fare qualche piccola modifica Come vedete abbiamo ampliato qui lateralmente Adesso il cesto è passato qui in fondo Speriamo vi piaccia Abbiamo alzato il soffitto per non farci venire la claustrofobia Sì, adesso è molto più alto Che roba Bene, bene, speriamo di rendere l'ambiente Sì più vivibile Naturalmente vi ringraziamo per averci ricordato Che intanto sono delle cose anche banali Ma uno lì per lì se le dimentica Quando è tanto che non ne ha a che fare Se invece di appoggiare questo belisso semino Lo piantavo Era meglio Comunque Avete ricordato che le angure non crescono se non hanno della terra vicina Quindi abbiamo ancora troppa poca dirt Speriamo di trovarne alta Però intanto abbiamo fatto quasi del tutto Aspettiamo che il grano sia del tutto pronto Per fare una linea di terra In modo che cresca E poi ne faremo anche un'altra appena possibile Abbiamo un briciolo di cibo Briciolo Briciolo Vieni qui Guarda adesso ne mangio uno E poi ti sputo addosso i semi Gna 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 Basta è morto Bene Ok andiamo da lato E ora andiamo Da che parte si va Andiamo di qua Scendi tu Andiamo di qua Scava il marmo Scavo il marmo Sì E ora rimettilo Vai Metto al contrario Va bene Va bene Via da casa Ho fatto qualche mini torce Grazie a un po' di carco Ho fatto un po' di excavation in giro Perché mi serviva per coprire il soffitto Non voglio sapere Dove Che pezzo della stazione è rovinato Non hai fatto buchi nella stazione No Interna spero Non esterna No è importante Quello delle missioni riparo i buchi No ho fatto all'interno Ah meno male Bene Forse A questo punto Direi che Potremmo intanto vedere Che cosa si nasconde più avanti di qui E poi potremmo cercare di andare Nel fantomatico Chateau Chateau Ho visto qualcosa che non mi piace Quello No Quelli Qualcosa Lava Lava ho visto lava Non c'è lava È arancione Dai che paura Sai che ci ho visto della lava Ah già ma io devo togliere le porte Abbiamo detto Aiuto Aiuto Come ti è venuto in mente Di fare una cosa del genere Io ho delle trapdorf Te l'ho mai detto Ma perché non ho ancora tolto le porte Ops Cosa Sì ciao La porta Ce l'hai La porta ce l'ho io Stai attenta Stai attenta Uh Nove flint Bene E un biscotto Ora c'è la lava Come c'è la lava Eh ora c'è la lava Mi hai appena detto che è solamente del clay Era solo del clay arancione Ma dietro c'è della lava No Che giù la voglio io mi piace Perché porto sfortuna Dai Quanto ce l'è Cos'è Ma è una stanza intera Questa è mia È una stanza intera Piena di lava Andiamo dall'altro lato Io direi a questo punto Che l'unica cosa che potremmo fare È andare a prendere il secchio d'acqua a casa Ah beh sì Aspettami qui tu Aspettami qui No vengo anch'io Posso la roba Ok Arrivo Beh andiamo Perché lasci le motole aperte Perché non ci casco io Ti sei cascata Ti sei cascata Meme Sei stato troppo triste Se andavi a cadere giù di sotto Poi le buscavi tu Per non averle lasciate aperte Vabbè che sarà mai Non si lasciano aperte le porte brutte e storte Eh vorrei appoggiare più roba Però non so dove Vabbè Però poi Non posso Ti immagini se qualche zombie ci lascia una carota o una patata Eh Eh speriamo Speriamo Sì intanto non abbiamo roba per niente Oh ciao Cosa Chi ha lasciato Chi ha lasciato la porta per Ah no è dall'altro lato Ok Ciao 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 E vai via Mamma mia È un amico che muore della voglia di vederci È morto È morto effettivamente E Oro anche della gunpowder Bene Continuiamo Ah no Prendiamo il secchio d'acqua Dove l'hai messo il secchio d'acqua? Ce l'ho qui in mano E via E cannuccia Partiamo Prendiamo altro cibo Certo che non serve a niente l'anguria Certo che è la carne di zombie Quando dobbiamo andare no? Sì andiamo Nene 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 Molto per il dj Nene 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 Ok no niente basta È una musica che andava di moda nell'intro ora Ah niente Sta passando Magari torna verso la fine però Va a momenti Va a momenti la moda va a momenti A volte c'è a volte no Acqua Magari non la chiude nella fonte della lava Potrebbe servire Potrebbe servirci della lava Non sa mai La fonte non chiude Chiude il pavimento È Della lava Potrebbe Sì ma Questa è sorgente No Sai che cosa dovremmo fare? Prendeci Prendeci Dei secchi Per sicurezza Si sa mai Bene vai Di nuovo la strada No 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 Aiuto Queste musiche fuori moda amore Eh no non va bene Io intanto toglierò Hai lasciato aperto il passaggio lo sai vero? Sì amore Prendiamo una zucca Di roba azzurra Magari la uso per tappezzarti te Non mi si tappezza Perché no? Eh le iron ingot ne facciamo Facciamo Eh vabbè Con nove Guardate nove pezze di lingotto Si fa un iron block Ideale per farci un iron block Un iron block Iron block Iron block Iron block Ok Peccato trovo sempre quella blu Non trovo mai quella magenta No quella magenta fa schifo fa Ok Ho soltanto due pezzettini Ho fatto i tre Vediamo se possono esserci utili Ne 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 Si vado con la Con la Ecco senti tu Fammi da dj Va Perché non mi fai da dj Da lì per terra no Da per terra non si fa bene il dj Vai qui Che te ne fa della zucca Fai il dj Ecco di lì vai Eh vabbè Dai vieni a piazzare l'acqua Vengo a piazzare No prima prendo la lava Se si può prendere Fai quello che vuoi ma fai qualcosa Andiamo andiamo Eccomi qui Prendiamo la lava Ok Prendi le cannone Uno di lava Due di lava E tre di lava Dai Prendi tutto Yabarabadu Il quarto secchio imboscato Nel quarto secchio imboscato Laggiù nella valle Ok Intanto cerchiamo di passare Lateralmente parlando Non distruggere la parte centrale No No Prima lasciala lì Ciao Potevi stare fermina Ciao Potevi stare fermina un attimo Sì probabilmente potevo Ma non l'ho fatto Potevi ovviamente Qualcosa nascosto Cosa hai fatto Niente Ho reattivato la fonte Di nuovo Sì volevo passare Ma c'è l'altro rato Ma vieno Perché ti porto ancora con me Perché Ti guarda lì Che disastro che hai fatto Cosa A questo punto Mi chiedo Sento rumore testificate Di Detestificate Oh Un secchio Un secchio Coco beans Non mi ne faccio mai di niente Sento rumore testificate Sento la puzza Inconfondibile Qui non è che c'è qualcosa Secondo voi Ci sa un penno di lava Sì Pieno di lava Pieno di lava Pieno di lava E' il nucleo di lava Ok Bene bene Allora questa zona La lasceremo per dopo Magari ci serve Andiamo Guarda se c'è qualcosa Dove Lo tappo con un blocco arancione Senti Senti la puzza di testificate Sento la puzza di testificate Senti Testificate Sopravvissute Che dovevamo cercare Non c'è un obiettivo Che cercare Sopravvissuti Sono questi Acqua in bottiglia Delle uova Giusto Non mi hai ancora fatto La pianta a giù di galline No perché non abbiamo Un posto dove farle scona Grazie Grazie E chi ce l'ha del pane Qualcosa abbiamo Qualche minima cosa di pane E tu E tu Uh l'albero della giungla Tu l'ana L'ana Cosa ci serve la lana adesso Boh Per farci il pecore Un libro Ho preso l'albero Hai preso l'albero Sì Di cosa C'è l'albero di cocoabins Cioè di Della giungla Della giungla Delle scias E Vabbè dai Qualcosa E ovviamente Chissà cos'altro Abbiamo domande sopravvissute Sì Sì Poi vi porterò Tutti sulla terra E torneremo Via Eh no Cosa Perché chissà l'hai Una torta Sì ma è una bugia Aiuto Come torniamo su Non lo so Perché siamo sceso con te Sugar È la cucina Lasciala qui per il momento Del carpet Ci è anche Oh si scende ancora Bowl C'è del carcol Uh Cooker chicken Carcol Delle forna Beh però Ne abbiamo le fornaci Però lasciamo un attimo qui Si può scendere ancora Si può scendere ancora Chi va Vado io C'è luce Non c'è luce Non c'è luce Sono delle dei binari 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 Redstone Non pigliarmi tutto tu Uffa E poi E questa cosa qui che è buona E poi Ancora E noi non risaliamo Non abbiamo niente per risalire Eh Dovevo staccare Ti te lo dico È vero Non abbiamo sotto No c'è l'agila arancione Ah ne hai nove Sì vabbè Addirittura Esagerata Vabbè possiamo scrivere un po' in giro Siamo scrivendo un po' in giro Possiamo Non risaliamo effettivamente Eh risali con quella Risaliamo con quella Eh Possiamo anche usare i tappeti Ovviamente Possiamo usare i tappeti Prendiamo i tappeti Bene vai È carino messo così Non è male Utilizzalo Utilizzalo A tovaglietta D'accordo Lascia lì la torta Più la lasciamo lì Carina la cucina messa così Dà un po' l'idea di K Bella Sì carina Molto carina Carina Utilizzeremo tutto Vai ruba Abbiamo troppi ceste Comunque Ma lo facciamo perché Almeno non ci torniamo convinti Che ci sia ancora qualcosa dentro A questo punto Che abbiamo preso dei tappeti Dei tappeti I volanti Ci accompagniamo Direi torniamo a casa E poi vediamo di Procurarci le ultime cose Che ci mancano Per finire l'esplorazione Di questa zona Abbiamo raccolto Tutti gli oggetti Che ci servivano E siamo finalmente Tornati in questa zona Per scoprire Che uno dei testivi Che deve Ha caduto Ha caduto nel fasso Allora a questo punto Abbiamo deciso di buttarli giù tutti E quindi vedete Ci vedete all'opera Vieni giù Vai giù Bravissimo Oh tutti giù Ora bisogna chiudere tutto Però Ora chiudiamo Sì ma non davano più Per provare a risalire No infatti Chiudo Chiudo Sì ma ci sono queste scale Che potrebbero risalire Ja male Malissimo Scendete bifidi Bifidi Che si fate sulla cappa Vi cuocete i piedi Eh lo sapevo io che con i piedi Ciao sono Un astronauta amico di Gian Gingillo Sono suo cugino Che scherzo ma quanto fiscano mai Gian Gingilli E tu? Lui dorme sempre Non chiede a niente cosa perché ne sa Ora ho capito per colpa di chi Siamo qui di lottarti nello spazio Sì sono uno dei pochi supermissuti Ci hanno abbandonato tutti qui Da quando ho cercato di annusare i piedi a tutti Ora tutto è più chiaro Va bene va bene Ah vai giù Ha messo i piedi sulla torta Sì forse la mangia loro allora Non la mangio più anche lui vuole salire lì sopra Eh che danno nel 3.0 Sì che bello Ma sono tutti parenti questi testificati Marifici Ok ora ce ne andiamo da qui Gian Gingillo spia dall'alto Penso che Gian Gingillo piace di più la vista dal basso Ovviamente Senti basta con queste storie Ora andiamoci da qui Benissimo Comunque direi che questa è una bellissima zona Per i testivi Quindi possono vivere qui Finalmente naturalmente Abbiamo portato dei panini In modo da prendere Dei grass block Abbiamo sempre già sbloccato qualcosa di nuovo No non basta Purtroppo non posso fare altri panini E quindi dovremo aspettare Naturalmente cercheremo di farci una bella zona Magari anche per Anche Gian Gingillo vende i panini Ah vende qualcosa d'alto Sei riuscita a scoprirlo Sì il cambio degli smeraldi vende il pollo Ok non è il massimo E lui c'è lui nel posto di questo Vende della lana Proviamo a dargliene 5 pezzi Giusto per capire cosa vende dopo Dimmi che vendi alto Non dormire vendi Dai dai Ecco nuovo Nuovo Dove li troviamo sti smeraldi Dove li troviamo A questo punto scendiamo ancora E chiudiamo perché se no cadono ancora più giù Qui sotto ci siamo già stati Ok si il trapodo l'ho messo io con mia Tristezza Questi cestri non ci dovrebbero neanche più essere qui Sì lo so Scendo Pian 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 Ho visto qualcosa Non è un bel posto Dove siamo? Nello spazio forse Nello spazio Siamo nello spazio C'è lo spazio intorno a noi Incredibile Prendi magari mangio qualcosa Staremo soffocando Laggiù c'è La nostra astronave di partenza Aspetta aspetta No Senti perché vai Perché vai Perché Sto mangiando io Perché posso mangiare gli zombie Ok eccomi qua Bene C'è ancora più giù Aspettami Dove vuoi che vada Continuiamo la nostra Non è niente L'ala verde La prendo Ok Vai giù Lana verde La trapdoor è inutile Ma prima l'ho usata Quindi questo mi serve una per casa Ciao Lana Verde Verde Ma sai che mi ricorda qualcosa Sto posto La lana verde Ma sai Non dici che era la sala di controllo Ma sai che mi ricorda tanto Un'astronave uguale alla mia Uguale a quella di partenza Sì Dici Siamo tornati qua giù Ma non ci credo Sei completato Tutti gli obiettivi attuali E giro la pagina No No Abbiamo Le patate Davvero Le patate Sì Abbiamo vinto Esatto Abbiamo vinto Una arriva qua Quando ha vinto Esatto L'avevamo detto noi Che la patata Significa vittoria Ah lo sapevo Quindi noi abbiamo trovato Un altro Spacecraft Quindi la nostra ultima missione Io a questo punto Scusate Ma lo rimetto a posto Completeremo gli obiettivi E verremo qui Per scoprire Che cosa possiamo fare Dopo Ah bene Non ci posso Perché devi saltare Col giusto tempismo Non ci credo Questa è la navicella spaziale Con la quale Potremmo tornare Noi E i testificate Sani e salvi A casa Una volta per tutti Odio questa Odio le trapdoor Non ho completato No Fa impazzire Posso trasportarmi da te Non riesco a salire le scavi Dai Ce la puoi fare Vai salta Vai un po' più indietro E salta Vai più indietro E ora Salta Più indietro Salta Vai di nuovo Ce la puoi fare Salta Dai Mamma mia È odiosa sta cosa Tu Tu No C'è lo scheleto però Dov'è lo scheleto? Non lo so Ce l'ho fatta di nuovo Ce l'ho fatta Dai Sono struffiata Dov'è lo scheleto? Non c'è scheleto Ho sentito la freccia nel ginocchio Ma davvero Sai tu che sei caduta Mamma mia Torniamo le testi Siamo gli unici Sopravvissuti Noi Il cugino di Gian Gingillo Per me sembra Sembra comunque Gian Gingillo Ugualmente Per me è lui Che in realtà Che ha lo sdoppimento di personalità Mi riconosco la punta Ah no Avevi effettivamente Dove l'hai presa quella freccia? Vabbè comunque Ma non lo so Non l'ho presa Non è quella di prima Comunque Ancora Mi ha fatto male adesso Andiamo a Torniamo finalmente a casa A questo punto Dato che grazie Vuoi vedere una cosa che non è simpatica? Questa zona ce la siamo Ah è la zona dopo Ciao Lascia Non osare aprire quella Togli quella porta Quella porta Ecco Bene Abbiamo esplorato tantissima questa puntata Abbiamo addirittura scoperto Dove è la navicella per fuggire E cosa c'è dopo E scoprire che effettivamente La patata serve per vince Punto Non c'è storia Finalmente torniamo a casa E Io ho rubato i sedili della sala di controllo Perché? Perché? Come guidiamo poi? È stato in piedi Mettiamo Vai Mettiamo Gian Gingillo sul triciclo Sì esatto Non avevo impiantato l'albero Perché? Ma che sciolto Ma non ce n'era uno di qui Perché non me lo ricordo mai Anche qui davanti Non c'era un albero No no è inutile Stava Era brutto E non nasceva nulla Era storto Ok Era morto A questo punto io direi Di piantare Il La dirt La grass Qui intorno Sì Proviamo a pentere intanto di qui Sì Perfetto Sai che ti diventerà dirt Appena fuori Vero? Vabbè Però intanto magari Inizia a Inizia un pochettino A spreddare Esatto Se questo qua per esempio diventa di dirt Poi però potrebbe ridiventare il grass In un secondo momento A questo punto io direi Con del bonmila anche Di fare un tentativo A vedere se viene qualche semino in più Vedi visto? Il bonmila ci avete causato in tanti Funziona solo Sulla grass Non Sulla Funziona subito Funziona E guarda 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 che bello Era stato Erba Perché l'hai salto in fretta Credo Sono velocissimo io Sono velocissimo Non ho preso semi Niente Neanche un seme Neanche un semino bifido Perché è bifido il seme? Perché non vuole venire A questo punto C'è un'altra Semini Ah bene Possiamo prenderci un altro pane Benissimo Dove lo metti? Dove li pianto? Dove ti pare? A questo punto io punterei Naturalmente sul Seminare un pochino di più Di grano Perché così Ah Aia Mi si è Mi si è confincata Un'anguria nel ginocchio Ah Che male Questo è grave Cioè Che dolore Ma povero Pochissimi semi Veramente pochissimi semi A questo punto La nostra idea Resta di Fare in modo Che le angurie Comunque importanti Ma un po' meno utili In questo momento Del pane Crescano In questa nuova striscia laterale Mentre Possiamo avere più pane Possibile Perché ci serve Assolutamente Ah ovviamente Meglio se punto di qua Ecco ovviamente Na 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 E anche qui La la Vediamo di fare Purtroppo Tutto sto bombile Per niente Alla fine Mi sembra un po' uno spreco Perché non sta semando Non sema niente Ma che cosa umida Non sema Non sema Bene Io qui sto decorando Abbiamo Perché Perché Hai tu del grano Non ho niente Va bene Comunque abbiamo da fare Ancora un paninetto Non ho detto che avevi un panino Ah no So io dov'è il panino So io dov'è il panino Eccolo qui L'avevo messo in questo nuovo ceste Ta da Possiamo fare Ancora un panino E grazie a Gian Gingillo Che schifo Potremmo farci ancora Un pochino di erba E cercare Ma ancora vivo Gian Gingillo Veramente Ma perché Ma chi l'ha risparmiato Poverino Ah eccola lì Eccola lì Eravamo lì sotto Ho visto cadere Uno scheletro Che voleva vedere Più da vicino Sai che abbiamo Tutti gli alberi Talla birch Ah Siamo quindi riusciti A trovare I testificate Gli ultimi rimasti Su quest'astronave Capiamo Perché sono scappati Sì anch'io lo capisco E vattene lì rinchiusi E abbiamo trovato anche la nave spaziale Con la quale forse potremmo scappare una volta completati gli obiettivi Abbiamo visto che c'è ancora tanto altro da esplorare Paura Non vediamo l'ora di scoprire cos'altro ci riserverà questa mappa Patate Piantate le patate No è vero Non hai potuto non piantare le patate No No Vincolo sempre le patate Quando abbiamo una coltivazione intera di patate avremo vinto la mappa Sicuramente Ok mettiamole qui Patate Non rovinarmi le patate Poi faremo le galline Eh poi faremo una bella zona anche per le galline Grazie a tutti continuate a darci dei consigli su come migliorare questa zona Sarete qualunque tipo di consiglio Se avete delle preferenze sui prossimi obiettivi da cui andare Naturalmente fatecelo sapere A questo punto dobbiamo cercare di riparare i buchi nello scafo Non so che cosa aspettarmi Andare nello shuttle che non riusciamo ad arrivarci in nessun modo E Perché alla fine succede sempre tante di quelle cose questa mappa ha da offrire Che ci confondiamo sempre E dobbiamo cercare ancora le majesty b con il faro che ancora noi l'abbiamo trovato E abbiamo trovato i sopravvissuti Purtroppo Torneremo sulla terra con i sopravvissuti No O cerchiamo di lasciarli qui Ovviamente a morire Per la seconda volta Vedremo chi si mangia i piedi di chi Grazie a tutti E alla prossima Grazie a tutti Ciao!